Vuoi conoscere tutte le ultime notizie da Casa Calciolecco 1912 prima di ogni partita del campionato di Serie B? Non perderti LCN Warm Up, il programma esclusivo a cura di Benedetta Panzeri, con news aggiornate sulla squadra bluceleste, probabili formazioni, focus sugli avversari e tanto altro. LCN Warm Up, solo sul canale YouTube di Lecco Channel e lcnsport.it. Reda Alluminio, dal 1968 leader nella produzione di bottiglie, flaconi, scatole in alluminio. Realizziamo una vasta gamma di borracce sportive in alluminio progettate per il trekking, mountain bike, palestra e attività sportive in generale. Tutti i nostri modelli di borracce sono personalizzabili con loghi, testi, foto e sfondi colorati. Per info e preventivi, info@redalluminio.it, sito internet redalluminio.com. Ben ritrovati a tutti amici di LCN Warm Up, siamo di nuovo qui nel nostro studio e per la prima volta dopo tanto tempo siamo qui reduci da una vittoria, perché il Lecco la scorsa settimana è tornato a vincere, ha battuto in casa la Reggiana, un bel 1-0, una vittoria meritatissima, gol di Ionizza, e quindi è tornata appunto a festeggiare davanti ai propri tifosi con qualche certezza in più, certezze derivate dall'impiego ancora una volta da parte di Malgrati, dei suoi fedelissimi, quindi una formazione ormai consolidata che finalmente appunto ha saputo anche conquistare un risultato positivo, risultato che chiaramente non ha cambiato più di tanto le sorti del Lecco, che rimane comunque in una situazione di classifica che ormai parla chiaro, parla di una retrocessione che ormai sembra incombere, anche perché tra l'altro potrebbe arrivare già domani nel caso in cui le combinazioni delle altre squadre, quindi degli altri campi, fossero in questo senso sfavorevoli. Non ci pensiamo però, perché al momento è giusto concentrarsi su quella che comunque sarà la partita di domani, perché allo stadio Rigamonti Ceppi arriva il Venezia, quindi una squadra importante, prestigiosa, una corazzata vera e propria che sta ancora puntando alla promozione in Serie A, promozione diretta ma anche la promozione magari passando dai playoff, perché appunto la squadra lagunare è assolutamente in corsa per questo obiettivo indicato già dall'inizio dell'anno e cercato comunque in tutto il corso della stagione, pur con qualche alto e basso chiaramente. Quindi ormai non resta che concentrarsi, come ha detto del resto anche Malgrati in conferenza stampa, su una partita alla volta, sapendo che davvero ogni partita in un senso o nell'altro può risultare decisivo, che anche una vittoria magari non potrebbe comunque cambiare le sorti del Lecco, perché appunto poi la partita di domani sarà molto difficile, perché il Venezia stesso, come già vi anticipavo, ha comunque ambizioni importanti che può continuare a coltivare vincendo qui a Lecco, in una partita che tra l'altro la squadra veneta sta preparando nei minimi dettagli, al punto tale da allenarsi direttamente sul sintetico dello stadio lecchese, quindi non si vuole lasciare proprio nulla al caso, perché appunto può essere una partita decisiva da una parte e dall'altra. Quindi al Lecco non rimane che scendere in campo, sempre per citare alcuni estratti delle dichiarazioni di Malgrati, con lo spirito giusto, con la testa giusta. Lo ha sottolineato ancora: chi non crede nella causa, chi non è all'interno del progetto può tranquillamente restare in panchina al suo fianco, tutti gli altri invece che si sentono appunto all'interno di questa causa scenderanno in campo e chiaramente da loro ci si aspetterà il massimo. Dal punto di vista della rosa, della formazione, non dovrebbero esserci appunto grosse novità. Malgrati lo ha sottolineato ancora, appunto tra la scorsa settimana e anche la partita precedente allo Stadio Picco la formazione scelta ha comunque dato delle garanzie, delle certezze, e quindi non si dovrebbe assolutamente cambiare. Potrebbe esserci magari un piccolo ballottaggio tra Crociata e Parigini in avanti, ma si va appunto nella direzione di una conferma quasi totale dell'11 titolare. Rimarranno fuori probabilmente dai convocati Beretta, che ha alcuni problemi fisici, in dubbio anche Guglielmotti, ma che però dovrebbe almeno rientrare tra i convocati per la partita di domani, e acciaccato anche Liskowski, mentre sappiamo già la situazione di Lamanna, che
sostanzialmente ha già terminato la sua stagione. Quindi le motivazioni comunque non mancano al Lecco, che vuole concludere la stagione in queste ultime 5 partite nel migliore dei modi, senza ripensare troppo a ciò che è stato, perché il passato, lo sappiamo tutti, non si può più cambiare. Il mister tra l'altro è tornato a parlare in conferenza anche dei casi che si sono aperti recentemente riguardanti Salcedo e Gherardi, esclusi dalla lista dei convocati per lo Spezia ma poi comunque reintegrati. Vi faccio sentire subito un estratto delle sue dichiarazioni per accompagnarvi a questa partita. Obiettivi completamente diversi, ognuno deve fare il suo campionato, il suo percorso e noi guardiamo solo al nostro, sappiamo cosa dobbiamo fare, sappiamo cosa ci aspetta e sappiamo che anche se dovesse poi un domani arrivare quello che non vogliamo che volessimo che arrivasse, lotteremo lo stesso, andremo avanti per il nostro percorso, perché comunque, come ho detto, penso alla prima intervista, ho detto ai ragazzi, è una vetrina per tutti, quindi il campionato finisce quando finisce l'ultimo secondo dell'ultima partita e fino a quel momento lì chi darà il massimo giocherà, chi magari tireremo in banca starà con me in panchina seduto a guardare le partite. Sappiamo che adesso abbiamo Venezia e non pensiamo alle prossime partite e non pensiamo a quello che abbiamo fatto prima, perché se stiamo a pensare che abbiamo fatto il pareggio con lo Spezia, la vittoria con la Reggiana, stiamo lì ancora a crogiolarci su quelle cose lì, non ha senso. Adesso abbiamo Venezia, tutta settimana che pensiamo a Venezia, oggi penseremo a Venezia, domani penseremo a Venezia. Finita quella partita penseremo alla prossima. Quindi, ma i ragazzi sono molto concentrati, molto motivati su questo, quindi sono contento. E io tengo particolarmente all'atteggiamento in campo, sono un allenatore che interessa molto come arriva un giocatore in campo a livello mentale e voglio che siano sempre sul pezzo, ognuno di noi, chi più chi meno a casa ha i propri problemi, quando si entra qua bisogna pensare solo a lavorare e pensare al bene di questi colori. La prima settimana che ero arrivato ho voluto chiarire tramite quel discorso lì, prima alla squadra e poi personalmente con i giocatori, ma l'hanno capito, sono andati benissimo, infatti poi sono stati convocati, era solo per mettere le cose in chiaro, non era né una punizione, non credo in quelle cose di punizione, non credo assolutamente. Era solo per essere chiari con la squadra, perché voglio sempre essere chiaro con loro, quindi il messaggio è arrivato e sono contento così. Bene, rieccoci qui, avete sentito le parole del tecnico bluceleste alla vigilia del match. Arriverà appunto allo stadio Riga Monticeppi il Venezia, squadra forte, decisamente attrezzata, che può contare su elementi come Poyampalo, Tesman, comunque giocatori che sembrano appartenere decisamente a un'altra categoria. Il Venezia appunto è reduce da una vittoria 2-0 contro il Brescia, in precedenza aveva pareggiato contro l'Ascoli e ancora prima però era incappata in un brutto KO casalingo contro la Reggiana, quindi un periodo un po' altalenante di forma per la squadra lagunare, che comunque, come vi anticipavo, rimane assolutamente in corsa per la promozione anche diretta, perché la distanza dal Como adesso è di meno 3 punti, però appunto non è incolmabile, diciamo, a 5 giornate dalla fine, anche se comunque il Venezia deve anche prestare attenzione alla Cremonese, che ha perso un po' di terreno ma è comunque a meno 2, quindi incombe, ecco perché la partita di domani potrebbe risultare decisiva anche per loro. Diciamo capire meglio però qual è la situazione, che aria si respira in casa Venezia, vi faccio ora sentire le parole del collega Davide Marchiol, che anche per questa partita si è reso disponibile a fornirmi un po' il quadro della situazione e per appunto raccontarvi un po' ulteriori dettagli alla vigilia di questa partita così importante. Ve lo faccio subito sentire e lo ringrazio in anticipo. Ciao a tutti amici di LCN, grazie per questo nuovo invito in vista di Lecco-Venezia, gara che gli arancione-verdi avvicinano nel migliore dei modi, perché contro il Brescia è arrivato un successo per 2-0 grazie alla doppietta di Tanner Tesman che mancava.
da ben 2 partite, perché contro la Reggiana è arrivata una sconfitta per 3-2 in rimonta al Penzo, una rimonta che ha fatto anche particolarmente male a livello umorale in casa lagunare, e un pareggio a reti bianche per 0-0 contro l'Ascoli, abbastanza insipido da ambe le due le parti, un binomio di partite che aveva acceso come anche campanello d'allarme e che fortunatamente si è rivelato essere solo frutto del richiamo di preparazione effettuato durante la sosta da mister Vanoli, che punta tantissimo sulla condizione atletica della sua squadra, soprattutto contando il fatto che Venezia comunque non era strutturato per una lotta per la promozione, ma solo per migliorare l'8° posto dell'anno scorso. Ecco, per colmare il gap, in particolare per quanto riguarda la lunghezza della rosa con le avversarie, c'è da avere una forma fisica smagliante per questo finale di stagione, e per cercare di recuperare quei 3 punti che mancano per agganciare il Como. Venezia che ha il vantaggio negli scontri diretti con la squadra allenata da Fabregas e Roberts, e quindi comunque sono 3 alla fine le lunghezze di distanza che basterebbe colmare per arrivare al grande, quello che viene chiamato il grande sogno da queste parti, da Vanoli, dal presidente. Quindi un rush finale che il Venezia vuole affrontare con il coltello fra i denti per non lasciare nulla di intentato, e quindi anche a Lecco si andrà cercando assolutamente ovviamente la vittoria, consapevoli comunque che sarà una gara difficile, perché il Venezia spesso ha sofferto particolarmente tanto contro quelle squadre, come nel caso del Lecco, che stanno lottando per evitare la retrocessione, che stanno lottando per, diciamo, emergere nella parte destra della classifica da una situazione complicata. Quindi ci si aspetta una gara difficile, complessa, tosta da affrontare dando il 110%, perché sottovalutare l'avversario significherebbe perdere altri punti molto preziosi, come già accaduto in passato e come già accaduto tra l'altro anche all'andata. Venezia che in questo girone di ritorno ha cambiato modulo, con l'addio di Johnson si è dovuto procedere a un cambiamento, si è ritornati alla difesa a 3, con Vanoli che sta alternando Altare, Izes e Žverko e Svoboda nel ruolo dei 3 difensori centrali, con la coppiata d'attacco che è spesso formata o da Poyampalo e Gitkier o da Poyampalo e Pierini, un reparto d'attacco che sta segnando tanto. Poyampalo 2 volte MVP della Serie B per il mese di febbraio e di marzo, Gitkier punta di riserva che però è comunque in doppia cifra. Se c'è una lacuna, ecco magari che dietro c'è ancora qualche defiance. Con questo è tutto, grazie per l'attenzione, un saluto e alla prossima. Chi va alla ricerca della purezza, chi va d'accordo con il pianeta, chi va oltre il solito fondente, chi va al cuore del cacao. Vanini, nel cuore del cacao. Partita quindi importantissima quella di domani per entrambe le squadre, lo abbiamo già detto prima abbondantemente, e lo ha sottolineato in conferenza stampa anche il tecnico del Venezia Paolo Vanoli, che però si è detto non del tutto d'accordo nell'utilizzare la parola decisiva. Vi faccio ora leggere il motivo in un estratto breve delle sue dichiarazioni appunto alla vigilia del match. Lui dice: la parola decisiva è giornalistica ma mi dà molto fastidio, sappiamo che per arrivare al nostro sogno ci servono un di punti indipendentemente dall'avversario. Se vuoi arrivare là, nessuno ti regalerà niente. Qualcuno può leggere la sfida con il Lecco come una sfida facile. Ho avvisato i ragazzi, queste sono gare che possono farti perdere scudetti. Si può vincere giocando bene o meno bene. Noi abbiamo il concetto di giocare bene, di rado abbiamo vinto giocando meno bene. Quella, torna appunto sulla parola utilizzata in apertura, è una parola che mi dà fastidio. Noi siamo concentrati sull'obiettivo, poi se non dovessimo raggiungere il sogno ci sono altri obiettivi. Quindi appunto il tecnico del Venezia sembra avere le idee chiare da questo punto di vista, e come già vi dicevo comunque ha voluto preparare la partita curando ogni minimo dettaglio, anche perché lo ricorderete bene che comunque la squadra lagunare è rimasta già un po' scottata dall'incontrare il Lecco, perché la gara di andata terminò per 2-2. Il Lecco era guidato già allora da Malgrati, con Bonazzoli in panchina ovviamente, ed stava vivendo un momento tutto sommato positivo
positivo, anche se era reduce dalla brutta sconfitta casalinga contro la Ternana in rimonta, lo ricorderete bene. Però appunto all'antivigilia di Natale, quindi nel penultimo match dell'anno scorso, del 2023, il Lecco andò allo Stadio Penso e disputò una partita più che buona. Lo ricorderete, segnò prima l'Epore su rigore, poi il Lecco passò anche in svantaggio, ma riuscì poi a ritrovare almeno il pareggio e quindi tornò a casa con una bella iniezione di fiducia. Lo ricorderete poi anche questo, che nella gara successiva, l'ultima dell'annata del 2023, il Lecco poi riuscì a battere il Südtirol in casa, quindi comunque da quella gara il Lecco trasse un grande beneficio. Domani invece sarà il 48esimo incontro in totale nella storia delle due squadre, che appunto hanno tanti precedenti, si sono incontrate tante volte nella loro storia. 14 in totale le vittorie del Lecco, 17 i pareggi, considerando appunto anche l'ultimo risalente a pochi mesi fa, e 16 le sconfitte, 48 i gol segnati dal Lecco e 46 quelli subiti, quindi un bilancio comunque in equilibrio tra le due squadre, che anzi almeno contando i gol premia anche il Lecco, quindi vedremo se anche domani continuerà questa striscia positiva, se il Lecco riuscirà a fare un risultato che potrebbe quantomeno allontanare ancora un pochino lo spettro della retrocessione, di quella parola, diciamo, quel pensiero che nessuno qui in città vuole ancora, a cui vuole ancora pensare, ecco. Poi lo ricorderete, la prossima settimana tra l'altro il Lecco è atteso da un'altra partita importantissima, molto molto difficile, contro il Parma capolista, che si avvicina sempre di più alla promozione in Serie A. Quindi anche da questo punto di vista dei precedenti è più o meno tutto. Un ultimo spot e poi ci troviamo qui con le probabili formazioni. Sono venuta dai tuoi? Sì. Tu domani vai a calcetto e salti la cena con i miei? Beh, ha ragione lei. Mica puoi avere tutto dalla vita. Scendi. Nuova DR 5.0 full optional di serie, anche termo hybrid, benzina GPL e in pronta consegna. Concessionaria ufficiale DR Automobiles per Lecco e provincia. GP Car, via Spluga 65, Cernusco Lombardone, Lecco. Info 039 60 40 595. www.gpcar.it. Bene, quindi concludiamo come al solito con le probabili formazioni di questa partita. Partiamo appunto dal Venezia, che dovrebbe scendere in campo con la formazione sostanzialmente identica a quella dell'ultimo turno di campionato, quindi con il 3-5-2, Joronen in porta, Itzes, Svoboda, Sverko in difesa, Candela, Busio, Tesman, Ellerson e Bjarkason a centrocampo, attacco stellare con poi Ampalo e Gitkier. Anche il Lecco dovrebbe, come vi ho già anticipato, riproporre sostanzialmente la formazione già vista una settimana fa, quindi solito 4-3-3 con di nuovo Melgrati in porta, Lepore, Bianconi, Segliac e Caporale a comporre la linea di difesa, Ionizza degli Innocenti e Galli a centrocampo. Galli la scorsa settimana, lo ricorderete, era partito dal primo minuto per via della squalifica di Sersanti, magari potrebbe esserci questo cambio, ma diamo ancora Galli come possibile partente dal primo minuto. Crociata, Novakovic e Buso in attacco, quindi Malgrati, lo ha detto, non andrà a cambiare niente di particolare, dovrebbe ancora affidarsi appunto ai giocatori che gli hanno dato più certezze nelle ultime partite e quindi dovrebbe appunto scendere in campo con questa formazione, salvo sorprese o novità particolari dell'ultima ora. Quindi non mi resta che darvi appuntamento a domani. La gara inizierà ancora una volta alle 16:15 allo Stadio Riga Monticeppi. Sarà ancora una volta una bella giornata primaverile da vivere allo stadio insieme. Speriamo di avere ancora una volta una bella cornice di pubblico, gli ingredienti ci sono tutti. Naturalmente vi racconteremo la partita come sempre in diretta a LCN Stadio e poi torneremo qui nel nostro studio con LCN Aftermatch per commentare tutto quello che sarà successo in campo e analizzare i vari temi offerti da questa partita, sperando appunto di vivere un'altra giornata positiva che possa regalare una soddisfazione ai tanti tifosi del Lecco. Quindi vi ringrazio ancora per l'attenzione e per l'affetto, ci vediamo domani e forza Lecco sempre!